Bene, eccoci qua anche oggi. È con grande piacere davvero che torniamo a parlare di Amatrice, località laziale sconvolta dal terremoto, ed è stata l'occasione in cui tutti abbiamo capito che la pasta alla matriciana arrivava da là, perché chissà come magari pensavamo si dovesse anche scrivere quel piatto tipico del nostro paese. Ne parliamo con Marco Santori, che è il presidente di Etimos Foundation, fra le altre cose, tante altre cose, ed è originario di Amatrice ed è anche promotore di un progetto per il biodistretto locale amatriciano. A proposito di pasta. Detto ciò, com'è la situazione però? Lei che è un pendolare tra Padova e la sua terra d'origine. Amatrice in questo momento sta affrontando l'emergenza, o meglio l'emergenza è finita, adesso è il post-emergenza, che significa la ricostruzione e il riavvio delle attività economiche. Si sta riavviando con fatica, le attività economiche erano molto piccole, erano molto anche poco coordinate tra di loro. La ricostruzione delle case in questo momento è ancora lontana dall'essere percepita come qualcosa di realizzabile in breve tempo, ma soprattutto è un territorio che si è impoverito, si era impoverito prima del terremoto per ragioni di migrazione e che invece poi con il terremoto si è ulteriormente impoverito e ha affrontato la difficoltà di un blocco economico e anche di un flusso di donazioni che ha squilibrato in parte poi i processi di un'economia locale e che adesso in questo momento con fatica si sta riattivando. Quindi la gente vive ancora in container, in case prefabbricate? Sono tutte case e i moduli che il governo ha predisposto come case, che sono delle case a tutti gli effetti, per quanto ancora comunque provvisorie. Sono state create queste unità abitative nelle varie frazioni. La scelta urbanistica è stata quella di mantenere così com'era tutto il territorio. Probabilmente già un territorio già spopolato, aver riconfermato la scelta urbanistica precedente, a mio avviso, l'ha portato a essere ancora più diviso, perché adesso ci sono dei moduli provvisori, 7-8 per ogni frazione, che si ritrovano a essere collegati malamente, perché poi dopo i disagi ci sono, e poi in attesa che queste frazioni debbano in qualche maniera essere ricostruite, chissà quando e come. Tenga conto che tutto il patrimonio immobiliare del comprensorio di Amatrice, il 90-92% è composto di seconde case, di ex amatriciani che sono andati a Roma, quindi stiamo parlando che i vari frazioni verranno ricostruite, forse ricostruendo seconde case. Se tanti amatriciani sono andati a Roma, ce n'è anche qualcuno che sta a Padova, e in questo caso insomma è importante avere un amico come Marco Santori, perché da anni impegnato nel campo della finanza e anche dell'economia etica, da sì. Qui l'idea del biodistretto che coinvolge 14 aziende locali. Sì, allora la cosa interessante è partita come un rapporto di amicizia e di un'attività di conoscenza di amici che in qualche maniera ho condiviso la prima settimana. Mia madre era lì quando c'è stato il terremoto, sono andato a prenderla. Ci siamo seduti intorno a un focolare di fortuna dentro un garage e abbiamo cominciato a ragionare quale potesse essere il mio apporto e anche aiuto che potevo sviluppare. Da lì è stato tutto molto velocemente. Tenete conto che in giro di una quindicina di giorni ho fatto incontri con una ventina di agricoltori. Questi agricoltori poi hanno deciso insieme di seminare del grano tenero, antico. Alla scossa di Norcia di ottobre 2 agricoltori stavano arando il terreno. Questi semi hanno prodotto, dopo tanti anni, del grano. Abbiamo fatto delle donazioni per recintare contro l'invasione dei cinghiali, abbiamo cercato di trovare un compratore del grano in modo tale da creare subito un mercato, ma soprattutto abbiamo creato una condizione di un gruppo di agricoltori che poi man mano che sono passati i mesi, addirittura gli anni, si sono rafforzati. Da un comitato si è trasformato in un'associazione, da un'associazione hanno fatto un'impresa sociale e dall'impresa sociale è venuta fuori l'idea di dire: ma perché non creare
creiamo un incubatore di un biodistretto coinvolgendo le amministrazioni del cratere, cercando di definire quali potrebbero essere i protocolli, le procedure e anche i capitolari di vari tipi di imprese, non solo agricole ma comunque ricettive, anche di politiche del territorio, che valorizzino questa terra che è stata martoriata, forse abbandonata, di terre magari marginali per l'agricoltura intensiva, ma certamente con una biodiversità e una capacità di esprimere cultura, saperi e anche qualità che a mio avviso vale la pena recuperare. Cos'è un biodistretto? Il nome è affascinante, ma possiamo tradurlo? È una volontà che nasce prima di tutto dall'Europa di creare sui territori delle culture che valorizzino la promozione di un'agricoltura biologica, la promozione di attività di sostegno, di preservazione ambientale, di rispetto della biodiversità, ma anche una cultura imprenditoriale che possa tener conto anche di vari altri aspetti, dal riciclo, da attività da economie circolari, da modalità anche di gestire il ciclo dei rifiuti, anche la gestione anche delle mense scolastiche, degli acquisti della pubblica amministrazione, cioè diciamo che è multisettoriale. L'Europa sta spingendo che questo avvenga in tutti i paesi, e le regioni che sono le mandatarie stanno via via definendo le norme per definire questi biodistretti. La Regione Lazio di recente ha emanato una legge sul biodistretto, la Regione Toscana è stata la prima che lo ha fatto. Di fatto qual è il nostro scopo? Quindi entrando nello specifico di Amatrice, l'idea è quella di capire come si possa creare innanzitutto una cultura dell'agricoltura biologica, che ci siano delle aziende di trasformazione che scelgono il biologico come modalità per valorizzare la qualità dei propri prodotti, che ci siano degli agriturismo che facciano dell'agricoltura biologica e della promozione della biodiversità un plus per promuoversi e sostenere questo turismo responsabile, ma soprattutto coinvolgere le amministrazioni per capire, proprio quelle del cratere che stanno pensando a una ricostruzione urbanistica di queste frazioni, quale potrebbe essere il modello, un modello sostenibile che tenga conto dell'ambiente, dell'ecosistema e che, perché no, possa ridare valore ad un'economia che, per quanto marginale possa essere, forse nelle nicchie del biologico e dell'alta qualità potrebbe trovare grande soddisfazione. Se questo è l'obiettivo affascinante, a che punto siete arrivati in una scala da 0 a 10? Vale a dire, mi pare aver capito che c'è il prodotto innanzitutto, ma tutto il resto, a iniziare dalle aziende di trasformazione, sono in loco o sono fuori? Attualmente ce ne sono 4 aziende in loco che stanno facendo alcuni prodotti locali, biologici. Abbiamo coinvolto le amministrazioni che però sono ancora molto prese con le ricostruzioni, quindi non è la loro priorità questo aspetto. Stiamo facendo degli incontri con degli operatori turistici proprio per affrontare anche la valorizzazione nel medio-lungo periodo di questi territori. Quello che noi ci stiamo concentrando intanto come impresa sociale è quella di rafforzare questo gruppo di 14 imprese, in modo tale che le produzioni siano costanti, che ci sia un mercato e attraverso questo mercato promuovere il biodistretto. Quindi per noi l'essere impresa sociale significa prendersi come obiettivo quello che non è soltanto la massimizzazione dell'utile di queste imprese, di questi 14 agricoltori, ma quella di restituire al territorio questo biodistretto. Quindi l'idea che proprio la socialità di questa impresa debba essere la restituzione di un biodistretto. Farlo significa creare una cultura nelle scuole, negli esercizi e via dicendo. Finora abbiamo parlato del grano, ma è un indirizzo monoculturale oppure ci saranno anche altre produzioni? Noi abbiamo prodotto innanzitutto 3 tipi di grani, uno antico, uno moderno che si adatta molto bene al territorio e che è interessante perché è un miscuglio di grani antichi. Abbiamo seminato il farro, abbiamo seminato patate, fagioli. Okay. E ci sono delle aziende agricole legate a questo gruppo di 14 imprese agricole che stanno producendo con la produzione del latte dei latticini,
Ci sono delle produzioni di maiale biologico che stanno facendo il famoso guanciale di Amatrice, diciamo che è anche il pecorino, quindi con la produzione ovina. Diciamo che quindi ci la pasta alla matriciana potete fare. Sì, a parte il pomodoro, che però c'è anche qualcuno che sta piantando in serra del pomodoro, però diciamo che l'idea nostra è partita dal grano, perché abbiamo ritenuto che anche la valorizzazione perché l'agricoltura si era abbandonata. Cioè, Certo. I cinghiali avevano preso il possesso delle terre, diventavano incolte, ancora adesso c'è una grande attività estrattrice di legname, nel senso che quindi ci sono molte aziende che stanno facendo il taglio dei boschi. Tuttavia, per legna da ardere, per la vicina Roma, tuttavia il fatto, ho delle testimonianze del primo anno che abbiamo piantato il grano, che erano 15 anni che non si vedevano delle colline tinte di giallo ad Amatrice, questo per dire che probabilmente anche una tradizione storica, che poi si è anche rappresentata con la festa della trebbiatura, con la rievocazione delle vecchie trebbie antiche, vuole essere anche un modo per creare una socialità, un legame con la storia, ma anche una prospettiva per i giovani, per ricordare e prendere il testimone con degli anziani per proprio costruire un loro futuro. Per concludere, sarà il suo entusiasmo, ma dà l'idea che lì non ci sia un problema di occupazione. No, infatti. È una percezione. No, allora diciamo che in questo momento sono così pochi che probabilmente la ricostruzione di per sé crea un indotto economico che è importante. L'agricoltura comunque è un'agricoltura non intensiva, quindi di sussistenza e di chilometro zero, e quindi in qualche maniera non è che dà grandi margini. Poi siamo in montagna, siamo a 1100 metri, quindi anche un clima molto, molto rigido, e quindi alcune volte anche le stagionalità e il risultato dei raccolti è condizionato moltissimo dal clima. Tuttavia, infatti il grano a 1100 metri, devo dire, una particolarità. Sì, però è un grano che resiste. Il grano Solina, poi antico, è un grano dell'antica Roma, che facevano il pane i romani, alto, con una bassa resa proprio perché è alto, non è efficace, però che ha un sapore molto profumato e che è adatto per i lievitati. Quindi noi col Solina abbiamo fatto, insieme a una grande azienda italiana, abbiamo fatto un biscotto a forma di cuore che da questo settembre è stato commercializzato anche in Giappone, quindi per dire che alcune volte un piccolo gesto di solidarietà crea delle occasioni e certamente crea un ponte di conoscenza, che è il primo punto di partenza per ridare dignità a un territorio. Grazie a Marco Santori, che è il presidente di Etimos Foundation, amatriciano, come si è ben capito, e tra i promotori di questo progetto realizzato di biodistretto appunto ad Amatrice, zona terremotata. Grazie. Buon lavoro. Grazie a lei. A voi, alla prossima.